L'amore al tempo degli smartphone. Più tecnologico, forse più originale, ma non per questo meno romantico di quello dell'era analogica. Eppure più veloce. Si avvicina alla festa degli innamorati e per chi non abbia ancora deciso cosa regalare al proprio partner in segno di reciproco affetto, arrivano un sacco di idee proprio dal mondo dei nuovi telefoni cellulari. E' così che oltre i 15 milioni di smartphone italiani e i rispettivi proprietari si preparano a vivere San Valentino, alla ricerca della migliore applicazione per dire alla propria persona ti amo. La scelta è vasta per tutte le tasche e per tutti i gusti. Per chi sarà in viaggio, ideale per organizzare la serata più romantica dell'anno è l'applicazione Touch Hotel, per trovare il migliore arbergo, oppure Star Walk, per chi intende trascorrere la festa con il naso all'insù e guardare le stelle. Per chi invece preferisce il caldo di casa, l'applicazione Cucina San Valentino a soli 79 centesimi offre menu completi per preparare una cena afrodisiaca per due. Ancora Cupido, che permette di disegnare pietanze personalizzate associando le giuste ricette, inclusi vino e musica. Anche per dichiarare amore eterno alla propria amata, le possibilità sono molte. Per i più romantici si può optare per Audio, Poesie ed Amore, il programma che recita i versi più appassionati di Dante, Petrarca e altri classici. Chi invece abbia amato particolarmente i libri di Federico Moccia, sognando di serrare un locchetto con il proprio partner, non può non scaricare l'applicazione I Love Lox, che consente di navigare su Google Maps e di piazzare un locchetto virtuale in qualsiasi parte del mondo. Anche per concludere la serata nel migliore dei modi, la rete giunge in aiuto degli innamorati con Naika Masutra o l'innovativo Spin Sutra, una ruota della fortuna che inventa attività erotiche e casuali. Anche se qualcuno rimpiangerà ai tradizionali fiori e cioccolatini o semplicemente un biglietto a forma di cuore non c'è da stupirsi, e questo l'amore ai tempi delle fonne stimili, d'altronde al di là della forma, all you need is love.